Oggi la canzone napoletana ed il cantare in napoletano è portato avanti da tanti interpreti per l'Italia e per il mondo. Ma chi erano gli interpreti del secolo scorso? Scopriamolo insieme. Salve a tutti! Con questa rubrica cercheremo di scoprire e riscoprire alcuni degli interpreti della canzone napoletana del Novecento. Un'operazione difficile visti i tempi, ma ci proviamo. Parleremo dei cantanti delle gloriose audizioni di Piedigrotta e dei festival di Napoli. Dei cantanti conosciuti grazie alle copielle e ai 78 giri, fino ai programmi radiofonici e televisivi nazionali. Per intenderci, l'internet dell'epoca. Parleremo dei cantanti nati tra il 1900 e il 1965. Questa puntata è dedicata ad una bella voce degli anni 50 e 60. Dino Giacca. Dino Giacca, all'anagrafe Raimondo, nasce a Napoli, nella zona di Mergellina, il 16 agosto del 1931. A 16 anni inizia a studiare canto con il maestro Alfredo Lagna e dopo 3 anni prosegue il percorso con Mino Campanino. Nel 1953, con la canzone Silenzio cantatore, vince il microfono d'argento al concorso della Enal, svolto al Teatro Acacia di Napoli. Nel 1955 vince al quarto tentativo il concorso per Radio Napoli. Anche se non è mai riuscito ad accedere alla fase finale, ha partecipato 2 volte al Festival di Napoli. La prima nel 1960 con il brano Penuraggi Lune. La seconda, nel 1961, con la canzone Te sent din te vena. Nel 1962, 64 e 66 ha effettuato con grande successo tournée in Europa, negli Stati Uniti e in Canada. Nel corso della carriera ha inciso molti classici con varie case discografiche, come la Fonit dal 1956, la RCA dal 59, la Euterpe dal 64, e poi la Vic con la collaborazione dei maestri Carlo Esposito ed Ennio Morricone, riscuotendo grandi consensi nelle vendite. Nel corso degli anni partecipa anche a trasmissioni televisive nazionali, come 15 minuti con e Ciceranella. Con l'avvento dei nuovi stili musicali diminuiscono gli impegni lavorativi e allora, nel 1970, si fa assumere nella pubblica istruzione e si dedica alla famiglia e ai suoi 3 figli. È spesso ospite del salotto di Salvatore Tolino. Dino Giacca muore a Napoli il 7 agosto del 1991. Ci sarebbe tanto da aggiungere, ma il tempo a disposizione è finito. Fortuna che c'è internet! Vi invito a cercare le canzoni su YouTube. Vi invito a cercare nelle enciclopedie che parlano della canzone napoletana e dei suoi interpreti. Per chi volesse vedere questa puntata ed altre, può farlo visitando i social. E con questo ci salutiamo dando spazio alla voce. E ricordate, la memoria ci salverà dall'omologazione. Penso. Grazie per la visione e alla prossima. Statevi buoni! Miezza friscuro d'ombre per strade San Martino, l'amore malandrino d'intasti sera va, e mo appuyata in albero, mo sotto muro, l'amore d'into scuro, quanta peccata fa. Amore solitaria, suona d'innamorata, che sagliono a dispietto ma scendono abbracciate senza poter parlare. Come ce n'era l'evere, non ce n'ero lieta, quando c'è sta l'età, quando c'è sta l'età. Ma dinto scuro all'aria come peccato e dolce, quando ti trema voce t'ammanco ricciata, quando non fai che stregnere la mano, la patella, la bocca piccerella che sape mozzicare.
quando t'è innamorato, che sai a dispietta ma scendono abbracciate, senza poter parlare. Come ce n'era l'evere, non ne ce n'ero liette, quando c'è sta l'età, quando c'è sta l'età. Belle guarda fucile che come s'abbraccia mare, quando due braccia care te sapano abbracciare, quando due cuori dice lo poco, la tu poco, e la che lo fuoco da gioventù te dà. Amore solitaria, suona d'innamorato, e sai una dispietta ma scendono abbracciate, senza poter parlare. Come ce n'era l'evere, non ne ce n'ero liette, quando c'è sta l'età, quando c'è sta l'età.